Ah, miei fumetti preferiti, quanti ne ho letti e quanto ho viaggiato con la fantasia. Amore. Sì. Sei felice? Tanto. Oh mio Dio. Devo rientrare. Stiamo ancora insieme. Vorrei fermare il tempo. Vai Maldini! E' Dati. Non preoccuparti per i coi. Sbacca. Teo l'oro. Sbacca. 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 E dai. Allora? questo è proprio il mio preferito l'acqua è calda? sì grazie solito tale tesoro faccio io ma cosa hai fatto? mia cara questa è arte io ti ammazzo non capisci niente non mi vedrai più evviva ebbiamo andare in fronte oggi i film sono i nuovi avanti ho paura che il futuro nessuno leggerà più grazie numero 746 Barbara Pasco